Infatti gliela posso smokeare, sempre se non prendo l'ampione Non possiamo perdere i rifornimenti, al fronte serve quell'arma Qua si va One shot dentro, mani dato Non si ubbì Dov'è? Dentro mattugna Sniper mordina Ma che sei? Ma è un goroide Ma non me l'ha dato il segno Ma dove era? Dentro mattoni, non lo so se l'hai ucciso Mattoni cos'è? Carbone Carbone, che cazzo ne so come si chiama Sia guardami, è questo qua mattoni Dov'è? Challengelo, Challengelo Deve ricaricare lui One shot, one shot, easy Smocco Dani C'è chi? Distruggiamo quell'arma e tagliamo i rifornimenti Non li metto Non li metto Marte Non è lui Non è lui? No Marte Bravo Non è lui E' sempre lì Dani E' tuo Se ti vedo noi Stop La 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 Sia non stavo più con la pulsa Eh no perchè già mi ha avviso Molina Molina Una scaletta Marte è uno Scaletta La prima scaletta Presa Nooo Nell'angolino In fondo In fondo One shot Ancora in fondo Ma che cazzo Che cazzo Che palle oh Ha rotto la nicchia questo Vengalo Ha tirato la neve Ha tirato la neve Dallo spawn Qua a destra Piazza sua No su scale Le scale ti avviste sulle scale ti avviste Non uscire Non uscire Non uscire Non uscire Stai fermo sulle scale Cazzo e chi no Ma sei un dicappato sei Devi piazzare lui Ha handicappato Ti sta pushando Ti sta pushando Ma sai che è Sei una formiglia Ma metti un colpo con la pistola Che cazzo vuoi da me Mi provo con la roccia Andate su Andate su Biglismo qua Sono da solo con il cacchino Uno mid Sono morto Ma non è data Sono morto Pesuno Ho vissuto Dove? Minchia Oh questo Mi sono giocato perché l'ho trovato davanti E' troppa crescita con lo sniper Oh Sia Fai la cosa di prima Non possiamo perdere i riformimenti Mi viene sempre uno di voi Al fronte serve quell'arma Guardate nello stanzino Sia Twin data sia No Sono due in A due in A due in A Due in A Preso quello che francava a me Di l'altra sono in A Preso quello che plantava La bomba è troppo qua eh E' da me Ferito Torna sotto Torna sotto alle scalette Mi sono buttato in acqua Morto Ho fatto il tutto Come sono sceso Mi sono buttato Ho fatto il tutto La bomba è troppo l'Asia La bomba è troppo sua Per me la stava plantando Cioè non ci credo Stai perdendo colpa mia Mi ho fatto Federica Pellagrigno Cagnotto se no C'è la need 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 Sia Vi abbiamo l'esplosivo Sesse dietro Vabbè Vi distruggiamo quell'arma e tagliamo il lì rifornimenti nemici blu washington sono a 3 su a, sono a 3 su a 3 su b tutti su a, su b dai che palle uno ti flencava, uno ti flencava dietro c'era l'altro l'ultimo ti flencava l'ultimo let's go si fanno quella cosa let's go, hoppy no, fanculo parallelismo arriva prima di me quello, te lo dico mira c'è? no vanno su b, hanno arrivato il b vanno su b? si, hanno arrivato il b forse uno è qua da me scaletta che cazzo c'ho scaletta ma che cazzo hai fatto tiger? c'è risposta accanto su b1 l'altro e pure l'altro è underground underground, si dietro c'è dietro dietro dalla passa non va dietro era fermo là eh qua a sinistra qua che ho il cornerino qua qua a sinistra vabbè bravo se brasil lasciamo di senza rifornimenti brasil nido nella finestrina ha meditato ha meditato one shottissimo absoloso i colpi non entrano 3, 2, 1 Che cattiveria Vieni su B Non possiamo perdere i rifornimenti Al fronte serve quell'arma L'avete tirato voi la granata Su B si No non ce l'ho Una mid Farita avancata Sono su B Carbuno E uno Soprano tanti Esplosivo piazzato L'altro è andato verso l'acqua Da nell'alto L'altro Esplosivo in movimento Attacco lento Fusciamento Ok Bravo Un altro One shot blu One shot blu Guarda il mito E' qua Dov'è qua Trader E' andato Under Eh ho visto che c'è la bomba lì Non fare il salto che fai danno Fa il salto, fallo salto con gli otto danni Eh vabbè Oh Dietro Ma che cazzo Ma sei serio Ma perché Perché te ne sei andato solo lì Non possiamo perdere i rifornimenti Non ci sta Eh c'è chi non ha mi sa Ha plencato E i tatti in A Sono due in A No Ho lasciato scalette Ma quanto lagga Dani Era lui È carbon Fire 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 C'è per lui SMG È rimasto là Che cazzo C'è C'è chi no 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 Nessà me dice Sì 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 Bravo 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 Ten Sì Sì Grazie a tutti.